Elena, saluta Venanzio, l'Anna, ma lei già ricorda di più tutti di noi Pastore, ma soprattutto Colite, e Vergine, e Ricci Dopo ce ne sono Maurizio Sgarlata, Salvatore Remorgida, Bazzarelli, la Anna, dopo chi manca? Ce ne sono ancora tante, ma non mi ricordo tutti i nomi qua L'Erica Quella con il cappello La Samantha, Samantha, saluto tutti quelli del web